2 agosto. Lasciamo Terkin Tsgan Nur. Piove, le nuvole basse, grigie, si confondono con l'acqua del lago. Una gigantesca caldera fumante. Carichiamo i bagagli, sotto l'acqua battente. Un vento ignorante ci sferza la faccia. La strada, nera come la pece, risalta in mezzo ai radi, verdissimi fili d'erba. Giriamo intorno al vulcano, rimbalziamo su un duro basalto, lascito di antiche colate. Qualche pino, stento, sbuca dal magma. Più che cresciuti sembrano infissi, tra i bruni sassi, contorti, estrusi, come appena eruttati. Ora il fondo ritorna erboso. Cerchiamo di orientarci tra mille tracce sul terreno. Si annodano, si incrociano, divergono, spariscono nel nulla, come disegnate da autisti ubriachi. Evito i punti battuti. Quello che era terra compatta ora è un fango vischioso, nero, viscido come il sapone. Che San GPS ci protegga. L'autista del Watts ha testato il primo guado dei mille che dovremo passare. Mi indica un punto. L'approccio deve essere deciso, senza esitare. Percorro un tratto di sabbia nera, sembra uscita dall'inferno. Se non fosse per il gelo che mi circonda, direi che è calda. Le nuvole basse sembrano quelle di un incendio appena spento. Con la pioggia tutto sembra diverso. Sono concentrato a evitare le buche, le colline sono rigate da lunghi fossi. L'acqua ha compiuto la sua opera intagliandole. I fiumi sono gonfi d'acqua. Quello che era un'umida ghiaia oggi è un tumultuoso torrente. Vaghiamo alla ricerca di un guado. Il primo che passa rischia, gli altri devono attentamente seguire l'invisibile percorso sommerso. Provo su una cresta di ghiaia, mi infilo nel fiume, sobbalzo, lo scarico emette un sordo rumore, affoga, borbotta, do gas a manetta. Finalmente la rifa, mi fermo, sollevato a controllare i compagni. Uno passa, l'altro leggermente si sposta rispetto all'ipotetica linea. La moto inesorabile affonda. Corriamo in aiuto, la solleviamo di peso, come il Nautilus riemerge. La strada, inzuppata da 2 giorni di acqua, ora è una poltiglia di fango. La massicciata qui non usa. La pista è divenuta inservibile. Occorre cambiare tracciato. Piano mi muovo sull'erba bagnata. Avanzo guardingo, tagliando per pascoli. La natura sabbiosa del fondo dà più grip alle ruote. Ora i fiumi sono grossi. Attraversare sta diventando un problema. Viaggiamo tra le anse che si avvolgono e si dividono. Cerchiamo i punti dove il fiume è più largo. Può sembrare strano, ma è proprio lì che l'acqua è più bassa. L'autista del furgone si ferma, si toglie le scarpe, entra nell'acqua fredda, che ora ha preso il colore grigio del cielo. Lo vedo camminare incerto sul fondo sassoso. L'acqua al massimo gli arriva alla coscia. Bene, si può attraversare. Lui rimane fermo nel punto più profondo del fiume, come una boa per segnalare il pericolo. Ci fa un cenno, cominciamo a guadare. Le prime 2 moto lanciate si schiantano sull'apposta ripa. Hanno sottovalutato la corrente del fiume, che le trascina troppo in basso, dove l'acqua ha scavato un alto scalino. Le dobbiamo issare sul prato a forza di braccia. Provo una traiettoria qualche metro più a monte. La moto piano piano si alleggerisce, quasi galleggia. Cerco con la punta dei piedi di trovare un appiglio.
Spingo più forte che posso sui sassi per correggere la forza della corrente. La riva ora è vicina, la salgo con l'acqua che sgronda dalla moto, si alleggerisce, lo scarico libero ridà forza al motore, che sembra tirare un sospiro di sollievo. Passiamo decine di guadi, grandi, piccini, oramai viaggiamo come se avessimo dei piccoli sommergibili. Nulla ci arresta, troviamo un mongolo a cavallo. Una persona in questa landa è quasi un evento. Gentilissimo, senza chiederci aiuta, entra nel fiume per trovare il punto più adatto alla traversata. Ci gettiamo uno dopo l'altro verso l'opposta sponda. Ormai navigare a motore, ma su due ruote, sembra la cosa più normale del mondo. L'acqua spesso sfiora il serbatoio, ma in qualche modo raggiungiamo sempre l'opposta riva. La zuppa coltre erbosa ricopre ora rotonde colline. Tracciamo traiettorie dentro valli che sembrano infinite. Vaghiamo surfando su un mare di verde, cambiando di direzione alla ricerca di una linea invisibile che taglia la steppa seguendo le indicazioni del GPS. Possiamo giocare liberi accelerando sui prati. La piccola moto sembra galoppare, libera come un cavallo tachi. Nel naso ho l'odore dell'erba, la testa è leggera. Sembra impossibile che il fondo sia così levigato. Nessun sobbalzo, solo sabbia e soffice erba. Tutto procede secondo i piani, infangati, bagnati, sorridenti come bambini al parco giochi, avanziamo seguendo la rotta, che passa vicino alle gherde e ai pastori. Dobbiamo fare attenzione. I cani proteggono le gregge, ci inseguono, abbaiano, mostrano i denti, ci rincorrono con il pelo irto sopra la schiena. Do gas, non mi fermo a capire se è solo un avvertimento, se poi scodinzolerà giocoso. Non faccio alcuna domanda, accelero e faccio filare la moto.